Signore e signori, benvenuti al Roosevelt Hotel. Vi auguro che passiate una meravigliosa serata, a wonderful, marvelous night. Intanto per voi una canzone immortale, un evergreen. Lillo, ma che stai facendo? Volevo dedicarti la nostra canzone, amore. Grazie, ma come sei romantico. Te lo meriti. Vai, vai a sederti, vai. Eccomi. T'ho visto così dispiaciuto prima che sono voluta rimanere per te. Hai sempre delle idee meravigliose, complimenti. Sei arrivato da poco, ma già ti sei apparecchiato, eh? Ma a babbiuna. Figurata, ma chi sta la cucaraccia, una cosa patetica proprio. Invece a te dedicherò la nostra canzone che fa... Se non avessi più te, è meglio morire, perché questo silenzio che nasce intorno a me, se manchi tu, mi fa sentire solo come il fiume che va verso la fine. Questo devi sapere. Abrigici Bardot, Bardot. La dentro do cinema todo un mundo si affondò. Porque nem que todo mundo olha tanto pra você. Será pelo pé, será o nariz, será o tornozelo, será o cotovelo. Não sei quem vou e que mulher, me diga então porque que é. Certo que te amo. Sim, minha mulher, como minha mulher, minha mulher. Ma dai, a Carlotta, ma come fai a essere gelosa di una salma? Eh? Sì, sì, tesoro, sì. Sei l'unica topolina della mia vita. Va bene. Ciao, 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 ciao. Ricacci, lei mi deve un favore. E se posso, per una serie di sfortunate coincidenze, si trovano qui a un metro di distanza mia moglie e la mia amante. Beh, guaio. Beh, guaio, sì. È lo stesso da cui l'ho tirata fuori ieri io.